Le lucciole Un puntino più un puntino, poi pian piano un altro ancora, tutti accesi nel giardino finché il buio si colora. Luccioline, fiammicelle, increscendo poi incalando, si travestono di stelle a mezz'aria palpitando. Sembra luce che sospiri al profondo cielo vasto, come astronomo che ammiri delle stelle in lento fasto. E se poi le luccioline se ne vanno ad una ad una, come luci chiacchierine figliolette della luna, resti tu come incantato, resta il buio innamorato.